ciao ragazzi ciao a tutti belli io essere ron peterson cugino di dan peterson confonato pazzesca pazzesca tutto quanto io ripeto quando il sole a certo anno che torna sei quando il sole spacca dove stanno la mare e bere Lipton ST il mio amico aveva bevuto tannica di davigiano di Lipton ST fatto benissimo però ho commesso un errore un errore grossolano sì perché bevuto tannica di Lipton ST ma aver fatto pipì fuori di vaso aver fatto pipì fuori di vaso non va bene curare mia del pepino ciao ragazzi vi saluto wear a tear down Lipton ST per miglior Bruno yahoo